ma io saluta la zia sabrina saluta zia valeria tanti auguri zia valeria happy birthday baby lucia happy birthday to you baby lucia ehhhh abraccio a chiara abraccio a chiara dici che cheatici amore come stai chiara ii kiara blow on chiara blow on chiara blow on chiara blow on chiara blow La panza La panza La panza La panza Il blu è il thumb Come vai Dov'è vai tu? Dov'è vai a vedere i denti? Vai a vedere i denti? Dici ciao ciao Vincenzino Ciao ciao Vincenzino Buongiorno Come stai? Come stai? Ti fai male? Come stai? Come stai? Come stai sister? E spi Scendi Maya Sì per Vincenzino Ring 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 Grazie a tutti.